Si celebra oggi la giornata dell'Unità Nazionale della Costituzione, dell'Inno e della Bandiera, ovvero l'anniversario dell'Unità d'Italia proclamata ben 161 anni fa nel 1861 a Torino, una festività civile che fu istituita con la legge 222 del 23 novembre 2012 e che ha con obiettivo quello di ricordare e promuovere i valori di cittadinanza, fondamento di una positiva convivenza civile, e di riaffermare e consolidare l'identità nazionale attraverso il ricordo e la memoria civica. Ed ancora l'Inno d'Italia, il canto degli italiani scritto da Goffredo Mameli e musicato da Michele Navarro nel 1847 e poi il tricolore, ovvero la Bandiera d'Italia, che in sé racchiude le vicende storiche che dal risorgimento fino alla nascita della Repubblica e la Costituzione fa proprie a ogni pagina del nostro paese, momenti da ricordare e commemorare in questa giornata. Grazie.